I preludi di Debussy sono dei brani, particolarmente quelli del secondo libro, anche molto enigmatici, pieni di grande contenuto. E tra l'altro i titoli, Debussy li ha messi alla fine del preludio stesso. Io ho chiesto a questo punto a uno dei miei ragazzi, un poeta che è anche un grande conoscitore della letteratura francese, Tommaso Sabatini, di trovargli dei testi che potessero essere ispirati a queste atmosfere che vengono evocate dai preludi. Ecco per cui è nata questa serata, una serata in cui fondiamo dei versi, dei brani di prosa, di, come vedete dal programma, di vari autori, Verlaine, Proust, Victor Hugo, Flaubert, e sono tutti brani che Tommaso ha scelto cogliendo il profumo dei brani esistenti, quindi non dobbiamo pensare che sono la musica è stata scritta su questi testi. Abbiamo voluto creare questa atmosfera attorno, diciamo c'è un gemellaggio spirituale dei vari autori attorno a una tematica. Questa serata poi per me è particolarmente emozionante, perché ritrovo dopo qualche annetto il piacere di lavorare assieme a Patrizia Terreno. Abbiamo fatto, eravamo giovani, proprio debuttanti nei nostri campi, e siamo stati scelti da Luciano Berio per la sua prima mondiale di opera al Maggio Musicale Fiorentino, e lì ci siamo conosciuti. Siamo rimasti amici da sempre, e questa è la prima volta che possiamo fare qualche cosa di nuovo assieme, quindi è una grande gioia di averla qui con noi stasera. La luna è rossa. Nella nebbia danzante la pianura si assopisce, fumosa. Il rospo gracila tra le cancanne che un fremito attraversa. Chiudono le corolle i fiori acquatici, fitti e slanciati. I piombi in lontananza schierano. Luci opache popolano lo zenito, bianco, venere emerge ed è la notte. Thank you.
Era una delle prime mattine di novembre, mese in cui a Parigi, nelle case, la prossimità e la privazione dello spettacolo dell'autunno che si esaurisce così in fretta, senza che vi si assista, danno una nostalgia, una vera e propria febbre delle foglie morte, che può arrivare a togliere il sonno. Nel chiuso della mia camera, da un mese le foglie morte si frapponevano, evocate dal mio desiderio di vederle, fra il mio pensiero e qualunque oggetto mi applicassi, e pulinavano come quelle macchie gialle che talvolta, qualunque cosa guardiamo, ci danzano davanti agli occhi. E quella mattina, non sentendo più la pioggia cadere come i giorni precedenti, vedendo un bel tempo sorridere agli angoli delle tende tirate come agli angoli di una bocca chiusa che tradisce il segreto della sua felicità, avevo sentito che quelle foglie gialle in tutto il loro splendore. Non potendo trattenermi dall'andare a vedere degli alberi più di quanto un tempo non potessi trattenermi quando il vento soffiava troppo forte nel mio camino per partire per il mare, ero uscito per andare a Trianon, passando dal Bois de Boulogne. Era una delle prime mattine di novembre.
dimostrava 22 anni. Doveva averne 18. Che fosse andaluza era fuori discussione. Aveva quella fisionomia ammirabile fra tutte, nata dalla mescolanza degli arabi con i vandali, dei semiti con i germani, e che li unisce eccezionalmente in una piccola valle d'Europa le perfezioni opposte delle due razze. Il suo corpo flessuoso e longilineo era espressivo nella sua interezza. Anche velandogli il viso si sarebbero potute indovinare i suoi pensieri e si sentiva che sorrideva con le gambe, così come parlava con il torso. Solo le donne che non sono costrette vicino al focolare dai lunghi inverni del nord hanno una grazia e una libertà. I suoi capelli erano di un castano scuro, ma da lontano splendevano quasi neri, coprendo la nuca, compatti come una conchiglia, le sue guance, un contorno estremamente morbido, sembravano spolverate dal fiore delicato che vela la pelle delle creole. Il sottile urlo delle sue palpebre era naturalmente scuro. André, spintonato dalla folla fino al predellino della sua carrozza, la contemplò a lungo. Sorrise per l'emozione e dai rapidi battiti del cuore gli fecero capire che quella donna era una di quelle che avrebbero avuto un ruolo nella sua vita.
sono venute figurine d'oro, bellezze in miniatura, squisiti da una luna viola. Eccole, melodiose fuggire nel bosco rischiarato. Di manta, di giaggiolo e di rose notturne sono le grazie schiuse sotto le loro danze. Quali arcani profumi sprigiona il loro tocco. Ma l'azzurro si sfoglia in questa selva morta e dell'acqua riluce esile e riposata, pallida eredità di un'antica rugiada da cui il silenzio in fiore si innalza. Eccole ancora melodiose fuggire nel bosco rischiarato, vezzeggiano le loro mani i calici amati e un po' di luna dorme su quelle labbra pie e braccia magnifiche dai gesti intorpiditi intrecciano e disfanno sotto i mirti fidati nodi rossi tiziani e carezze, ma alcune meno prese dal ritmo e dall'eco di arpe con passo delicato vanno al lago sepolto per sorbire dai cigli l'acqua del puro oblio. Thank you.
Questa brughiera è di pace. Il cielo qui è azzurro. L'uomo e il grano prosperano nella bontà di Dio. Vivo sotto le querce, palpitanti e tranquille. L'aria. I prati risplendono di luce. Mi rifugio tra gli alberi che ignorano i miei passi, ciò che in balia del vento non si cura dell'uomo. Quando il mattino esito a scuotermi dal sonno, l'alba giunge vermiglia e circonfusa d'oro. Dice la fronda: amico, si è fatto giorno ormai. Prigioniera, una mosca ronzando mi risveglia. Questa brughiera è dolce. Fine giugno, domenica sera. A Neuilly la fiera è al suo apice e nella notte nera diffonde la sua vasta progenie di chiasso e di bagliori. Tra la folla si avanza una famiglia grassa e tracagnotta.
poco più indietro una bambina, pure grassa. Si ferma davanti a un marmocchio paffuto. Ognuno prende in mano per un capo, stringendola, una striscia robusta, stretta e piatta, di carta rossa. E tira. Una fiamma notevole scaturisce con un gran botto nel petardo. Corrono per riprenderne altri. Con colpi rapidi, ogni tanto, da qualche parte inchiodano. Dall'alto si riversa copioso il chiarore prodotto per tutta l'estensione della fiera da gruppi luminosi di globi in sfumature calde. La luna sorgeva a pelo dell'acqua e nella città, ancora avvolta dalle tenebre, spiccavano dei punti luminosi, dei chiarori. Il timone di un carro in un cortile, qualche straccio appeso ad asciugare, un angolo di muro, un collare d'oro sul petto d'un dio. I globi di vetro sui tetti dei templi risplendevano qua e là come dei grandi diamanti. Ma delle vaghe rovine, dei cumuli di terra nera, dei giardini formavano delle masse più cupe nell'oscurità e ai piedi di Malca delle reti di pescatori erano tese da una casa all'altra come dei
Non si sentiva più il cigolio delle ruote idrauliche che portavano l'acqua all'ultimo piano dei palazzi. E nelle terrazze i cammelli riposavano tranquillamente, coricati sul ventre, alla maniera degli struzzi. I portieri dormivano per strada, appoggiati alle soglie delle case. Intorno a Cartagine le onde risplendevano immobili. Già che la luna diffondeva i suoi raggi sia sul golfo circondato dai monti che sul lago di Tunisi, dove dei fenicotteri formavano lunghe linee rosa tra le dune di sabbia, mentre più in là, sotto le catacombe, la grande laguna salata luccicava. Il blu della volta celeste digradava l'orizzonte da un lato nella polvere della pianura e dall'altro nella foschia del mare, e sulla vetta dell'acropoli i cipressi piramidali che contornavano il tempio di Eshun oscillavano, mandando un fruscio simile a quello delle onde regolari. Centro della terrazza c'era un piccolo letto d'avorio coperto di pelli di lince con dei cuscini di piume di pappagallo, annale fatidico consacrato agli dèi, e ai quattro angoli si innalzavano quattro lunghe profumiere riempite in alto
seno in mostra. La coda ritratta. La sirena amorosamente dondola il suo candore azzurro sotto il verde del frutto pigro. L'acqua si gonfia come il petto e i sospiri della passione. Alla conchiglia dell'orecchio il vento murmura. Un incanto. Vieni tra le mie braccia d'onda, sul mio letto di madreperla, sulla tua bocca il flutto acre scorrerà dolce. Lasciamo che sopra di noi il
sorprese. Mi riservava l'Inghilterra, oltre alla più grande, naturalmente, che fu quella di trovarmici. Londra, innanzitutto, una città dove avevo giurato di non venire mai, ma che oggi mi vanto davvero di aver scoperto. Tantissimi fiori, ovunque, il più piccolo balcone, la più piccola finestra, sembra la cesta di un giardiniere. Ci sono perfino delle piante sotto campana, per precauzione contro il fumo e la pioggia. Passano degli scozzesi in gonnellino che suonano la cornamusa. Passano dei bambini, cantori di una cappella protestante, che indossano un piccolo top antiquato e deliziosamente goffo. Molte miss in abito bianco rischiarano la tonalità generale, che altrimenti sarebbe un po' triste. Molti soldati in dolmen vermiglio, seduti accanto alle loro compaesane sulle panchine dei giardinetti, risaltano come dei papaveri in mezzo all'erba. Giardinetti, giardinetti, più giardinetti che case. È un parco e una tenuta, non è solo una città. Ma le pecore che passano da queste praterie recintate hanno la lana un po' annerita dalla fuliggine, come tutto a Londra, ad eccezione delle foglie nuove. Del resto, anche i passerotti, sì, i passerotti che becchettano per terra, hanno le ali come sporche di carbone. Thank you.
Fullness, principio delle cose. Amore, Signore dell'eternità, dà di Yurko, Tosa, la sua intelligenza, dei delamenti, triade caratteristiche dei nomi, sparvieri nel cielo, sfinge i lati dei templi, ibis, posate tra le corna dei buoi, pianeti, costellazioni, sponde, sospiri di vento, riflessi di luce. Ditemi, dove si trova? Così. L'Egitto si stendeva ai nostri piedi, monumentale ed austero, lungo, come il corridoio d'un tempio, con degli obelischi a destra, delle piramidi a sinistra, il labirinto al centro e ovunque viali di mostri, foreste di colonne, massicci pilastri che fiancheggiavano porte, sormontate da un globo terrestre. Gli animali del suo zodiaco restavano forme e colori alla sua scrittura misteriosa, riproducendo l'ordine immutabile del cielo e l'uomo, spirando, non perdeva i suoi lineamenti, ma saturo di profumi, divenuto indistruttibile, si preparava a dormire per 3000 anni in un Egitto silenzioso. Cercò i miei sacerdoti. Sacerdoti in un mantello di lino con delle grandi arpe e che portavano una vicella mistica ornata di patere d'argento, niente più feste sui laghi, niente più luminarie sul mio delta, niente più coppe di latte a file, api. Da molto tempo non si mostra più. Oh, Egitto. Egitto. I tuoi grandi dei immobili hanno le spalle imbiancate dallo sterco degli uccelli. E il vento che passa sul deserto solleva la cenere dei tuoi morti. Thank you.
Beatevi, poeti. Beatevi di tutto. Dei prati, dei ruscelli, delle foglie irrequiete, del fiandante notturno di cui si ode la voce, delle viole che lasciano febbraio stupefatto, degli oceani, del cielo, del rumore monotono dei carri che sentono passare per i boschi. Se sentite che dentro di voi vive, si agita tutto un mondo interiore di immagini e pensieri, di emozioni, d'amore, di fervida passione, per renderlo fecondo, mettetelo a contatto col mondo visibile che preme intorno a voi. Poeti santi, l'arte è il suono sublime, vario, profondo, semplice, intimo, misterioso, sfuggente come l'acqua che muta sempre corso, riecheggiato da tutte le creature viventi, che emette al vostro tocco potente la natura. Questa nebuloso sciame delle costellazioni, tu che fosti la prima a nascere, tu nutrice dei fiori e dei frutti, tu luce, bianca madre delle visioni, dal sole giungi a noi attraverso il velame dei vapori aleggianti in cielo, sfoccia allora alla vita e al tuo chiaro fremito sorride, oh figlia delle stelle, salve, poiché le cose prima di te non erano, salve, oh dolce, salve, oh potente, conduttrice dei miei sguardi e consigliere dei miei passi. Dobbiamo a te i colori.
forme divine, tutto quello che amiamo, a te fai brillare la neve sulle cime dei monti, a lieti il ciglio dei torrenti. Sii la mia forza, o luce, e i miei pensieri possano belli e semplici come te svolgere nella tua grazia, nella tua pace, le loro forme cadenzate. Fa che i miei occhi possano vedere ancora a lungo, con una voluttà serena, la bellezza che incede con passo da regina sotto il tuo cesto d'oro. E quando la natura formerà nel suo seno i miei destini da venire, bacia ancora, feconda, con i tuoi flutti ritmi.